Ciao a tutti ragazzi, questo è il video di tutti e benvenuti in questo nuovo video Siamo attornati su Gmod con la Crab E con Fanto Che diciamo ci fa da mentore Da boy scout Ciccerone Siamo qua sulla nuova modalità, cioè Guess who, in cui dovremmo indovinare Chi è? Mamma mia Qualcuno è morto però È il maggiordomo, è sempre il maggiordomo È sempre il maggiordomo, dice il nostro amico camper Allora, adesso ci andremo a schierare In maniera randomica e vedremo se siamo Quelli che si devono nascondere O quelli che si devono sparare Io ho, come dire, un piccolo problema Io mi devo smucciare! Ho la skin di Finn, come faccio a cambiarla? Chi è Finn? Oh, gli eiders, gli eiders Come faccio a riconoscere quelli veri? Guarda che ancora vi state nascondendo Senti che si comporta in modo strano Mi sono impagato Ah, quindi dobbiamo uccidere Fanta e Morri Come faccio a sbaggarmi? Cos'è superhot? Superhot Perché è entrato in modo da superhot? È tipo slow motion Perché mi sono impagato? Che devo fare? Arriviamo Per la porca tre, mi sono infilato dentro uno Fanto? E io con la seconda spawn? Sì, dove sei? Tu sei Colaf No, io così Dio santo, non mi si muove più, ma perché? Ah, ok, ora sì Nel dubbio dobbiamo sparare a tutti No, no, non puoi, non puoi camper, non puoi La skin è diversa dagli altri Aspetta, mi si era impagato a me, porco due Chi è questo figo di puttà? Per sparta Ho ucciso Fanto Chissà quale era Fanto tra tutti quelli C'è solo la skin di Finn Beh, Morri Come si fa a camminare piano, Cristo? È difficile, è impossibile Perché dopo tutte le texture a quadratini Neri e viola? Cioè, non si cammina piano qua Si corre e basta Come cazzo faccio a distinguermi dalla massa? Ma Giampi è con noi Non posso ucciderlo È un bel problema Ma chi è che si è? Morri, mi sa che c'è un problema Te l'ho detto, il mio personaggio si vaga Ma che cazzo devo fare? Sei poco sospetto Cioè, insomma, nessuno ti riconoscerà Ma Fanto è morto Fanto, fai cagare Ma sono Finn Cioè, è l'unico della mappa Ma aiutami Fanto, che cazzo devo fare? Ti sei incastrato con quel vecchio È finita, è finita Morri Surprise, motherfucker No Non ho capito nulla Chi mi ha ammazzato? Io Ma hai visto che mi sono buggato? Ma perché cazzo? Mi buggo ogni volta Regà, fermi Io sono Mi posso muovere Ma che cazzo è questo gioco? Hai visto? Si bugga Io sono buggato qua Che devo fare? Vediamo Chi è quello con la skin Ma non sei buggato? Bianca E non sei netto Io sono colap Ah Guarda Lo vedo ancora Prova a premere C Bastardo Che hai fatto a riconoscervi? Correvi Sei l'unico che corre Sai com'è? Come si fa a camminare a sto gioco Starming Sto cercando No Mi sono buggato su camp Mi sa che hai fatto quello sbagliato Si cazzo Ma correva Non riesco a Oh è buggato qua Non posso muovermi Non posso alzarmi Non posso fare nulla Ah ecco con z Ma hai fatto 20 capi Cioè mi fa pena così seduto Io Ah ma è lui Cioè è tipo Spastico con le gambe Oh regà Non riesco a muovermi Che cazzo Ma poi perché scusa Mi c'hai la skin di colaf Ma non lo so Cioè È tutto buggato Che è successo qua dentro Sì vabbè Ci sono alcune cose Defexturizzate Che vuoi? Perché sono trasparente? Trasparente? Trasparente prima Dove stai? Dammi qualche indizio Non te lo posso dire No Già Dove devi dare qualche indizio Come cazzo si trova? Vi dico solo Non sono in un interno Sono negli esterni Ah Ok va bene È già Questo qui è sospetto Questo qui è sospetto Fanto Tu l'hai mai visto Un tizio che si arrampica No no Non è sospetto Perché sta camminando Ed è impossibile camminare Se sei Se sei giampire Come cazzo si fa a camminare senza il joypad Forse sta giocando col joypad però Mi hai dato l'idea Io giuro che stavo sfiorando il tasto W ma niente Stai facendo un po' di meditazione Jumpy No Saresti già scappato Scusi vecchio Roll Tra l'altro perché ci sono dei Dei NPC che sembrano Sean Connery Ci sono sono uguali cazzo Sei ancora fuori Jumpy? Sì Camper è sempre pagato lì Non si sbagga mai Che bello questo gioco Regano Mi sto riuscendo un monito Oh Jumpy ma stai volando Noo oddio mi sono pagato dentro una Ma Un NPC mi è venuto addosso E mi sono pagato No Anch'io Ma perché c'ha una gamba dentro la tua testa Lo sto cercando Dai è pagato È pagato Quello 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 torni dietro Torni dietro Quello lì Dove? Quello lì Nell'albero Scendi cazzo Questo? Sì Ma no Ma gli hai sparato prima Quello nell'albero Quello nell'albero Ah Secondo me è questo Ma gli ho sparato prima Gli hai sparato prima Fanto È impossibile È troppo sospetto Però era pagato poco fa sai Sarebbe già scappato a quest'ora Non è così intelligente Jumpy Sto a prendere dal panico troppo facilmente È un palermitano semplice Vede Vede Un tizio col mitra Scappa Pensa a una guerra tra Tra quartieri Dei miei C'è qualcuno che mi può aspettare Io ti sto aspettando da tutta la partita Dai Fanto Sei un ritardato tizio E ti piace questo nascondimento? Cacchio Avrei dovuto registrare Era un video a parte questo Cioè è bellissimo Ma tu Buri chi sei poi Che noi abbiamo visto solo Fanto Sono grepato porca puttana Allora ho un piano Se spara tutti Quelle con le macchie di sangue Non possono essere Giampi Hai venti di vita Io starei un po' attento sai Fanto ammazzalo È il vecchio Quale di tanti Questo è uno di vecchi stava Ma golla Non era lui Te l'avevo detto Fanto Ho detto Che cazzo eri? Ero quello che Fanto Continuava a sparare Cosa? Oh ma scapperebbe? Quello accanto a Fanto sei una testa di merda Era una volta Quello accanto alla pianta E da No lui Già sarebbe scappato E poi mi sei venuto a sparare Prima quando ero Come fa a sedersi A sedersi Non te lo dico In town Town vuol dire sedersi in inglese Come cambio? Non è vero pezzo di merda Che ha fatto sei veramente stupido Sono diventato più piccolo Perché? Che è successo? Che è successo? Ah ok ora sono più grosso Prossima manche prendo il joypad Perché se no Non funziona il joypad Io l'ho provato Vero? Ma chi se ne frega del joypad? Ciao figo Dai! Che cosa vuoi? Ma che è ammazzato? Ma che è ammazzato qualcuno? E' ammazzato me Porca miseria Lo faccio piegare qua Io vado a prendere il joypad Deve funzionare Non me sbatti un cazzo Ma non puoi strisciare Spawn dove sono? Ma stai guardando me? Si Ma sarai Non lo sai Sto cercando Sto meditando E' il potere zen Ok In modalità zen No perché sono morto Walker mi ha ammazzato Ma che signora? Perché hai sparato a quello sbagliato Cretino Eh sai com'è il gioco Se no spari a tutti E vinci coglione Eh che minchina è da pezzo C'è solo un problema Io sono diverso dagli altri Perfetto Unsuspected 100-100 Ragazzi In apnea Non vi troverò mai E questo è il fatto Perché io sono Solo che noi ti vediamo Penso un po' Eh guarda che stupido Io sono in apnea Spawn In apnea Ma che No In apnea In apnea nell'acqua Significa Non in apnea nell'aria Che cazzo sei un marziano Oh ma stai un po' zitto Oh Premo tasti a cazzo Non succede nulla Vaffanculo Gioco di me Camper c'è uno col piede di porco Guarda che al sole Di cazzo Dove va Camper Non fare la blue wave Non voglio buttarmi Vaffanculo Voglio fare la blue wave Oh una kill facile io me la prendo Camper scusami Noo Che approfittatore Cazzo Cazzo l'ho perso Bastardo Brutto polaretta Ah Allora Gli prendiamoci Magari ti Incastri dai NP Allora Muori Guarda come Sbagli Un pezzo di merda Ma quanta mica già è infinita Non lo so Guarda Levatevi nel pc di merda No Oh è molto jumpy perché nel frattempo Ma mi sono autosucidato C'è Ho cliccato il tasto sinistro dal mouse Ha fatto di prime coming ed è esploso Ma che significa? Cosa c'è qua sotto? Un po' sospetto sta zona Spawn sta meditando Oh oh Spawn sta meditando Mori perché? No tu sei all'ottanta Fanto Dai prova Ok Immolati Non mi è scesa la vita Mori Ah come si fa a scendere io invece? Non lo finire Lasciamolo un po' succoso che sto arrivando Sto arrivando Ah corri Scappa Corri vecchio No Si Non mi è capace 3 minuti Immetizzati Ah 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 Mi è dotato Ah Oddio Guarda c'è una traccia di sangue però sbaglio? Ah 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 Vedi puttana eccolo Levate il npc Nooo Non ci sono le tracce di sangue Non ho perso Cazzo Non ho perso Io sono dico un lago di sangue davanti a me Perché non ti muovi ti nascondi Oh no no C'è un nascondimento perfetto Sali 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 Ecco Guarda lì dietro Di dietro C'è anche un tizio lì dietro Ma il mio personaggio non salta ma c'ha le gambe corte come Jumpytec Non ti vedono se ti metti là Ah mi sta fottendo il cervello Ecco Ecco C'è cos'è no? Oh oh Perché non ha perso vita? Oh oh Eric la mostarda Nooo Spoon Perché non ho perso vita? L'ho trovato Salta Via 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 Nooo Boom Minchia che miracchiamo signori Dovevi partire il scudo con gli altri lecchi Ma corri cazzo Nooo Ok aspetta il mio personaggio non salta Ma tu non salta Non fai salti come spazzo Non fai salti come fanto Fai salti da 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 bambino paraplexico Eh se fai il control più salto salti più alto Eh questo l'hai imparato in nascondino Però non diciamolo Mi prego Ma corri è uscito No Che uscito ho fatto? Non è uscito Eh io so di sprecciare sbaglio perché non Ma perchè? Come ho fatto? Come ho fatto? Cosa? No vabbè C'è questa è una bozza di culo No vabbè C'era un vecchio seduto Da un quarto dei secondi Sparo Morto Ragazzi io sono bloccato da due Pistorius Che palle oh Complimenti per in nascondino Che cazzo c'è di sospetti in un vecchio che si siede E poi ho lasciato al GIA Mi hai sperato che tu prima era un vecchio che sarebbe seduto dopo un salto di due metri Eh beh Eh mi è venuto ha lasciato al GIA dopo un salto di due metri Vabbè ragazzi questo episodio su GBOB finisce qua Questo è Ho ammazzato Jumpy Tech Non so come Questo episodio di Gassu finisce qua Spero che vi sia piaciuto lasciate un bel mi piace Passate nei canali degli altri Perchè saranno usciti sicuramente altri video Sì per questo Noi ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Ciao